Ciao a tutti e bentornati su Kate Made, io sono Katie ed oggi andremo a realizzare insieme un nuovo progetto. Andremo a realizzare una nuova clutch. Ne abbiamo già realizzate diverse, ma oggi voglio realizzare questa clutch insieme a voi per rispondere alle tantissime domande che ricevo sul mio profilo Instagram, ovvero che punto è questo? Questo punto non è altro che una maglia bassa a rovescio, quindi oggi voglio realizzare insieme a voi la clutch che si vede per la maggiore sui social, ovvero questa versione qui lavorata a rovescio. Spero di rispondere alle tantissime domande. Per questo progetto è disponibile un kit materiali completo sul sito di Tutti a Mano Luisa, trovate il link nel box informazioni qui in basso. Ora non ci dilunghiamo più di tanto perché è tutto spiegato passo passo durante il tutorial. Vi ricordo comunque di continuare a seguirmi sui miei social per non perdervi tutte le anteprime dei prossimi progetti, iscrivervi al canale per non perdervi i futuri tutorial. Allora vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questo progetto e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Per questo progetto avremo bisogno di 500 g di fettuccia in licra, nel mio caso ho utilizzato colorazione magenta, una chiusura a molla da 19 cm, un uncinetto numero 10, ago da lana e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. Per lavorare al meglio la fettuccia in licra vi consiglio di andarla a tirare in modo da creare questo tubolare che faciliterà così la lavorazione della borsa. Partiremo dalla base e dovremo avviarci delle catenelle che corrispondono esattamente alla misura in centimetri che abbiamo nella parte interna. Nel mio caso sono 16 cm, quindi vado ad avviare le mie catenelle, le troverete indicate qui in alto. Fatte le mie 13 catenelle, non le misuro con questa perché questa è una chiusura più piccola rispetto a quella che ho utilizzato per la clutch di questo tutorial, vi sto dando le misure che comunque ho utilizzato per questa clutch. Quindi fatte queste catenelle si torna indietro a maglia bassa partendo dalla seconda catenella dall'uncinetto, quindi inserisco l'uncinetto nella seconda catenella e vado a lavorare una maglia bassa per ogni catenella. Nell'ultima catenella andremo a lavorare un aumento, quindi lavoriamo 3 maglie basse in quest'ultima catenella, 1, 2 e 3, e poi procediamo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino ad arrivare all'ultima catenella. Siamo nell'ultima catenella, una maglia bassa già c'è, ne dobbiamo andare a lavorare altre 2 per completare il giro, quindi per avere 3 maglie basse anche su questo lato. In questo modo chiudo con una maglia bassissima nel primo punto, faccio una catenella e procedo lavorando un aumento nello stesso punto, quindi 1 e 2. Procederò poi lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino ad arrivare alla prima maglia bassa delle 3 del giro precedente. Ok, questi sono i 3 punti dell'aumento del giro precedente, quindi in questi 3 punti noi andremo a lavorare 2 maglie basse, quindi 2 maglie basse in questo punto, 2 maglie basse nel successivo
e 2 maglie basse nel successivo. Procedo ora lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino ad arrivare esattamente nel primo punto dei 3 sottostanti. Quindi qui noi già abbiamo fatto l'aumento, lo dobbiamo fare anche in questi 2 punti. Quindi altri 2 aumenti, 1 e 2 su questo punto e 1 e 2 su quest'altro punto. Chiudo sempre con una maglia bassissima nel primo punto, catenella, ed ora procedo lavorando un aumento nel primo punto, 1 e 2, e vi faccio vedere su questo lato come dobbiamo andare a suddividere gli aumenti. Dobbiamo partire a fare l'aumento dalla seconda maglia bassa dell'aumento sottostante del primo aumento, quindi qui noi andiamo a fare un aumento, poi facciamo una maglia bassa, un aumento, una maglia bassa ed un aumento. Se preferite potete mettere dei marcapunti, quindi procedo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino ad arrivare esattamente nella seconda maglia bassa del primo aumento sottostante. Ok, a questo punto vado a fare un aumento nel punto successivo, una maglia bassa, un aumento nel punto centrale, una maglia bassa ed un aumento. Lavoro una maglia bassa in ogni punto sottostante fino ad arrivare nel secondo punto del primo aumento sottostante, quindi questo va lavorato singolarmente e qui iniziamo a fare l'aumento. Ok, quindi aumento, maglia bassa, aumento, e termineremo con una sola maglia bassa perché l'ultimo aumento l'abbiamo fatto all'inizio del giro. Chiuderemo con una maglia bassissima nel primo punto e questo sarà il risultato, quindi avremo ottenuto una base di 26 cm per circa 11 cm. Come potete vedere il fondo è più largo della molla ed è giusto così, perché quando non andiamo a realizzare una base che abbia la stessa forma e dimensione della molla, quindi andare a realizzare un fondo quadrato delle stesse dimensioni della molla, ma andiamo a realizzare un fondo rettangolare o ovale, deve essere più largo rispetto alla misura della molla. In questo caso ho una molla di 19 cm e ho più o meno un margine di 3 cm sia sul lato che sull'altro, e questo mi permetterà poi, una volta che andrò a cucire la molla, di cucirla perfettamente e non avere difficoltà. Quindi quando realizzate un fondo, mi raccomando, sempre leggermente più largo. Calcolate sempre quei 3 cm in più sia sul lato che sull'altro. Quindi a questo punto non ci resta che procedere con la lavorazione del corpo borsa. Andremo a lavorare i punti come si presentano, quindi non avremo nessuna difficoltà. Io ora ho chiuso il giro con punto bassissimo. Possiamo farlo ad ogni giro oppure dai prossimi giri andare a mettere il marcapunti nel primo punto e quindi andare a lavorare a spirale. Quindi ora faccio una catenella e procedo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante.
Lavoriamo anche l'ultimo punto ed ora cosa facciamo? Andiamo a lavorare a spirale, quindi non chiudiamo con punto bassissimo, inseriamo l'uncinetto nel primo punto lavorato, lavoriamo una maglia bassa e qui andiamo a mettere un marcapunti, quindi per segnare il primo punto, questo marcapunti lo mettiamo ad ogni giro in modo da capire poi a fine lavoro dove andare a chiudere il lavoro, quindi ci servirà per chiudere poi il lavoro alla fine. Procediamo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante e questo procedimento lo ripeteremo per il totale di giri che trovate indicato qui in alto insieme alla misura in centimetri. Questo totale di giri parte esattamente dal giro precedente, quindi quello dopo gli aumenti. Quindi esattamente da questo qui, quello che abbiamo fatto subito dopo la lavorazione della base. Quindi raggiungiamo queste misure e poi vediamo come procedere. Bene, una volta lavorati tutti i giri, ne ho lavorati 7 in totale, ho raggiunto all'incirca 14 cm di altezza. Ora devo chiudere il giro, lo farò tagliando il filo e chiudendo con asola di chiusura nel primo punto. Quindi questo è il primo punto del giro. Noi andiamo ad inserire l'ago in questo, quindi tolgo il marcapunti da qui, inserisco l'ago qui e vado a chiudere in questo modo. Ovviamente poi dovrò portare il filo verso l'interno perché stiamo lavorando a rovescio e lo vado a nascondere tra le maglie. Prima di andare a montare la molla sul bordo della borsa la andiamo ad avvolgere con la fettuccia e quindi a ricoprirla completamente. Ritagliamo 2 pezzi di fettuccia che vadano a ricoprire perfettamente le 2 parti, ovviamente una sul lato ed una sull'altro. Utilizzeremo la colla attaccatutto, andiamo a posizionare un po' di colla qui dove c'è l'attaccatura. Fissiamo la fettuccia e poi andiamo a farla girare intorno al tubolare. Fissiamo con la colla anche su questo lato e poi andiamo a ripetere lo stesso procedimento anche sull'altro lato della molla. Una volta rivestita possiamo andarla a fissare sul bordo della borsa, quindi prendiamo il corpo borsa e dobbiamo andarla a fissare con dei nastrini per centrarla perfettamente. I punti principali che dobbiamo andare a fissare sono esattamente questi sul lato più corto. Possiamo regolarci tranquillamente con il centro del fondo, quindi ci prendiamo dei nastrini e la andiamo a fissare per bene. Una volta che avremo fissato la nostra chiusura con dei nastrini andiamo a prendere la fettuccia, facciamo il cappio iniziale e ci teniamo il filo sull'uncinetto. Andremo a cucire la molla sul dritto questa volta, quindi abbiamo lavorato la borsa a rovescio ma andremo a cucire la molla sul dritto. Possiamo partire da un punto qualsiasi, io mi aggancerò esattamente qui, nel primo punto dopo la vite. Vado a prendere solo la metà catenella esterna
in questo modo ed inserisco l'uncinetto all'interno. Vado a prendere il filo e blocco a maglia bassa. Procedo nello stesso modo per ogni punto successivo, quindi prendo solo la metà catenella e lavoro una maglia bassa e procederò così fino a cucire tutta la molla. Ovviamente arriveremo alla vite dove vi mostrerò come passare sull'altro lato. Ok, ci ritroviamo in questo punto. Vado a lavorare la maglia prima della vite, tolgo il nastrino, faccio una catenella molto lenta, inserisco l'uncinetto nel punto successivo e passo direttamente sull'altro lato e continuo ovviamente a fissarla al bordo. Dunque, ho terminato questo lato, faccio la catenella sempre molto lenta, vado ad ultimare il mio giro, quindi lavoro il primo punto che non ho lavorato all'inizio in questo modo ed avrò terminato. Ora a questo punto mi basterà tagliare il filo, chiudere con la sola di chiusura ed avremo così concluso. Ed ecco qui, una volta montata la molla, questo sarà il risultato. Spero che questo progetto vi piaccia, spero di aver risposto alle tantissime domande che ricevo ogni giorno. Una clutch veramente facilissima da realizzare, si realizza tra l'altro con pochissima fettuccia. Vi ricordo che sul sito di Tutti Amano Luisa trovate il kit materiali completo, che comprende ovviamente fettuccia e chiusura a molla. Ci sono disponibili anche altri colori. Vi consiglio di dare un'occhiata sul sito. Fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate. Se la realizzerete, mi raccomando, mandatemi le foto sul mio profilo Instagram, così potrò condividerle con tutte le nostre amiche creative. Ovviamente seguitemi sia su Instagram che su Facebook per vedere le anteprime dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale se non volete perdervi i futuri tutorial. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito, vi mando un bacio, un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo tutorial. Ciao!